ahahah ahahah come devi quello ciao ciao che non finisce un altro tu come stai sentendo? devo guarda dentro sono forse da un primo oh mio dio devi mettere nel mio bicchiere devi mettere nel mio bicchiere no no, quindi che vai ok ok prima mi cavia, cavia va ahahah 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 occh arriva ahahah si dai il gioco è bello quando giunà poco Martino's a song